Bene. E considerate che tutte queste musiche che lui ha composto sono entro i 20 anni di vita, e quindi potete immaginare il genio di questo compositore. Mentre viaggia in Italia, il compositore si reca anche a Ischia. Una documentazione di questo suo soggiorno a Ischia lo troviamo in una lettera che lui manda nel 1931 alla sorella Fanny, e che io ho piacere di leggere perché l'ho trovata appunto su internet, mi è sembrata abbastanza interessante, anche per come lui descrive la terra di Ischia. Il compositore scrive: alle 9:30 arrivavamo alla piccola città di Ischia, dove il solo albergo era tutto occupato. Così decidemmo di recarci fin da Don Tommaso, 2 ore di strada che percorremo in 1 ora e un quarto. Faceva un fresco meraviglioso. Tra le viti, gli alberi di fico e i cespugli si posano innumerevoli lucciole che si lasciano prendere. E quando finalmente, piuttosto stanchi, giungemmo da Don Tommaso, trovavamo tutti ancora svegli. Le camere pulite, frutta fresca, un affabile diavolo come cantiniere, e fino a mezzanotte restammo seduti comodamente davanti a una carrettata di ciliegie. Davanti alla porta c'è un enorme ombroso albero d'arancio con molti frutti maturi, sotto i cui rami una scala conduce agli alloggi. Sopra ciascuno dei bianchi scalini di pietra è collocato un gran vaso di fiori, e il vestibolo superiore si compone di un largo portico aperto, da dove attraverso un'arcata si può vedere fuori tutto il cortile, con un albero d'arancio, la scala, i tetti di paglia, le botti di vino e i boccali, gli asini e i vagoni. Quello che si vede davanti non è meno bello. Sotto l'arco in muratura c'è un albero di fichi d'India, così lussureggiante che lo si deve legare stretto al muro con delle funi. Lo sfondo poi è formato dagli miei pieni di mille e dalle alture di Lebomè. L'isola di Ischia è stata da sempre meta di vacanza. In passato vi si ricavano nobili e uomini famosi, artisti e intellettuali da tutta Europa. Molto spesso erano ospiti nelle ville di Ischia, che erano di proprietà privata, oppure trovavano alloggio in caratteristici alberghi dell'isola, che però oggi, diciamo, sono andati quasi tutti perduti. In realtà dei vecchi alberghi dell'epoca ce ne sono rimasti soltanto pochi. E purtroppo la villa Vannella, dove aveva albergato Mendelssohn, non esiste più. Un commentatore dell'epoca scrisse: giunse a Ischia nel 1831, era un giovane compositore e un virtuoso suonatore di piano. Venne accompagnato da 3 amici e alloggiarono alla Vannella. Egli purtroppo non riuscì a vedere molto dell'isola per il cattivo tempo. Nel suo diario descrisse gli abiti di quel tempo, fece dei disegni, purtroppo andati persi. Quindi, insomma, Mendelssohn ha potuto apprezzare anche quelle che erano le bellezze di questa meravigliosa isola, e certamente avrà trovato ispirazione per le sue composizioni. In seguito divenne direttore a Lipsia dell'orchestra del Gewandhaus, e appunto qui lui ebbe modo di poter eseguire le musiche di Mozart, di Haydn, di Weber e dei suoi contemporanei, Beethoven, Schubert. Diciamo che lui si colloca tra i primi direttori d'orchestra del periodo, insieme a Berlioz e a Wagner. Era famoso altrettanto quanto loro. Naturalmente diventa amico di Schumann, che era un suo contemporaneo, di Liszt. Mentre per esempio i rapporti con Wagner rimasero cordiali, ma anche diciamo con una certa rivalità tra i due compositori. Ischia bella, Ischia marrana, da te ritorno. Woo!
cuore in mano ti accoglierà. Dell'anima, le lacrime vere non vengono fuori, non bagnano il viso, ma stringono il cuore. Il nostro amore limpido, un cielo senza nuvole. L'acqua alla sua fonte, un bimbo appena nato, piangi forte senza lacrime. Vola in alto con la fantasia, apri il cuore, tu sei ancora mia, tutto ha senso, voglio viverti, leccherò quelle tue lacrime. Ti perdi tra la gente, quella che non sa capire, sono maschere di sale, quelle che fan tanto male, e poi sogni di fuggire, di andare oltre il mare, dove il sogno e l'illusione con le mani puoi toccare. Amore mio, c'è nel sole del mattino, nei battiti di un fiore, tra le gocce di rugiada, nella musica del cuore. Vola in alto con la fantasia, apri il cuore, tu sei ancora mia, tutto ha senso, voglio viverti, leccherò quelle tue lacrime. Amore mio, vivimi, amore mio, abbracciami, amore mio, stringimi. Thank you.
immagini, agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte, nostalgia. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli, e sempre, come sempre. Cambia, se non adesso, a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Per sempre, di Roberta Panizza. Il soliloquio ad orbite ci cattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda quiete del noi. Altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso. Ma noi disconosciamo il tempo, intrecciando nel rotondo danzare le nostre aritmiche melodie. Pulviscoli di solitudine, orfani di proprie gravità, ci superano accanto bisbigliando le loro scandalose profezie.